Come detto in un tweet da Roberto Chinchero, il 13 dicembre sarà il nuovo Team Principal Day. Perché? Il 13 dicembre del 2022 ci sono stati tanti annunci ufficiali che hanno riguardato il settore manageriale dei team di Formula 1, l'apertura delle danze, del valzer, del Team Principal che cambiano sedile, questa volta non delle macchine ma degli sgabelli dei muretti box, lo apre la Ferrari con l'annuncio di Frédéric Vasseur come nuovo team principal. Bisogna fare i complimenti a Sky Sport per due cose. Primo, per aver anticipato la notizia del sollevamento dall'incarico di Binotto come team principal Ferrari a mondiali in corso, e soprattutto per aver sempre seguito un unico nome come sostituto, ovvero Frédéric Vasseur, appunto annunciato dalla Ferrari. Sempre rimanendo in casa Sauber, all'annuncio della partenza di Vasseur dalla Sauber alla Ferrari, è Peter Sauber che, oltre a fare complimenti a Vasseur, diciamo che non fa un'uscita benaugurante nei confronti del suo ex team principal francese, dicendo che tra le altre cose i team principal Ferrari non sono, diciamo, famosi per le loro numerose stagioni di permanenza in Ferrari. L'unica eccezione appunto è stata quella del connazionale Jean Todt. Insomma, non proprio carino Sauber nei confronti di Vasseur. La Sauber che fa anch'essa un nuovo annuncio, non si tratta del team principal che potrebbe essere l'attuale direttore sportivo Bitzender, ma l'annuncio del nuovo CEO che sarà Seidel, che dalla McLaren passa alla Sauber. È una notizia questa perché non riguarda solamente Sauber, ma riguarda soprattutto perché diciamo che è un profilo che ha avuto l'avallo di Audi, ma tra poco parleremo anche Seidel Audi. Altri cambiamenti appunto anche in casa Williams, perché hanno annunciato, hanno accompagnato alla porta il CEO e il team principal Jost Capito e il direttore tecnico Xavier De Maison. Nomi dei papabili sostituti di questi due ancora sono stati fatti nel momento in cui sto registrando, ma anche qui è una decisione importante presa di polso dalla Darlington, che è l'azionista di maggioranza della Williams Racing, quindi ci saranno altre novità nel team britannico. E poi c'è anche un'altra piacevole novità che riguardano i colori italiani, perché Andrea Stella, l'ex ingegnere di Fernando Alonso in Ferrari, viene promosso a team principal in McLaren, realizzato da Zak Brown e dal consiglio di amministrazione di McLaren. Un ruolo prestigioso per Andrea Stella che sono sicuro ricoprirà al meglio. E poi ci sono anche un paio di annunci particolari che in realtà sì, sono ufficiali, sì, non sono eclatanti, perché la Mercedes conferma Toto Wolff con un tweet e anche l'Alpine lo fa forse con un tono comunicativo meno brillante di Mercedes, confermando Sat Fauner, che insomma diciamo non è stato brillantissimo, soprattutto con Fernando Alonso nel team Alpine. Audi che, come ben sapete, nel 2026 approderà in Formula 1 con l'acquisizione del 75% della Sauber. Devo dire che con la scelta di Seidel, ripeto, sarà il nuovo CEO di Sauber, ma ha avuto un avallo da parte di Audi, è chiaro che farà sul serio, perché oltre agli ingenti investimenti che verranno dedicati solamente per il reparto di Formula 1, la scelta di Seidel è una scelta importante. Questo perché? Perché Seidel, oltre ad essere stato un ottimo dirigente all'interno della McLaren Formula 1, facendo cosa? Scelto nel 2019, ha raggiunto un accordo importante per McLaren, ovvero la motorizzazione Mercedes, ma soprattutto lo sviluppo della galleria del vento. È un uomo dedito allo sviluppo e un uomo appunto che ha queste caratteristiche utili alla causa Audi, che partirà praticamente da zero. E poi una carta vincente anche nella scelta di Seidel è il passato che ha avuto lo stesso Seidel nel gruppo Volkswagen, ricordando che Audi fa parte del gruppo Volkswagen.
perché oltre al passato gestendo BMW Motorsport è stato protagonista come team principal e direttore tecnico nei successi dei prototipi Porsche, altro marchio del gruppo Volkswagen. Detto dunque del valzer dei team principal, ricordando appunto l'ufficialità di Vassorin Ferrari, la Sauber che annuncia il nuovo CEO Seidl, la McLaren che annuncia Andrea Stella e la Williams che ufficializza la dipartita di Capito e De Maison, chiudo questo nostro appuntamento con una domanda. Audi, dato questi investimenti, la scelta soprattutto anche delle risorse umane, potrebbe essere il nuovo pretendente ai vertici di Ferrari, Mercedes e Red Bull? Grazie per essere arrivati fin qui e ci sentiamo alla prossima. Ciao!